Il tuo channel Ma capite che sto 24 su 24 come se fossi in un deserto Porco dio Cioè non capite, non capite Ancora che volete avere ragione Non avete ragione stavolta Non potete capire Non ce la faccio più Ma che cazzo li devi a fare Che sto morendo di caldo io